E' comodosa. E' sciccosa. E' risparmiosa. E' scattosa. E' ampia e confortevole come nessuno. Uno è una Fiat. E' elegante e divertente come nessuno. Uno è una Fiat. E' avara nel consumo come nessuno. Uno è una Fiat. E' brillante, potente e entusiasmante come nessuno. Uno è una Fiat. Uno. Tutto il resto è relativo.